Verso in un tegame un cucchiaio d'olio. Aggiungo un trito di sedano, carota e cipolla, esattamente una carota, una costa di sedano e mezza cipolla. Aggiungo una foglia di alloro, uno spicchio d'aglio in camicia e un rametto di rosmarino e lascio scaldare l'olio. Ho lasciato soffriggere un paio di minuti. Posso aggiungere 50 g di passata di pomodoro. Sono appena 2 cucchiai. E lascio insaporire qualche altro minuto. Aggiungo ora 200 g di lenticchie secche. E le lascio insaporire altri 2-3 minuti così. Aggiungo ora 250 g di patate che ho tagliato a cubetti piccolini. Aggiungo un pizzico di sale, mezzo litro d'acqua o di brodo come preferite. Copro con un coperchio e lascio cuocere a fiamma bassa. Sono passati 40 minuti, le lenticchie e le patate sono ben cotte. Possiamo spegnere e impiattare la nostra zuppa. Un filo d'olio a crudo e la nostra zuppa di patate e lenticchie è pronta. Inizio preparando un soffritto abbastanza ricco, quindi mettiamo un'intera carota, questa l'ho già lavata, sbucciata, la faccio a pezzi e la metto in un mixer. Potete anche tritare tutto con il coltello, a punta di coltello. Una bella costa di sedano e mezza cipolla. E trito tutto. Verso in padella un cucchiaio d'olio, metto uno spicchio d'aglio e il trito di sedano, carota e cipolla. Lascio soffriggere a fuoco basso. Aggiungo ora un peperoncino tagliato, una foglia di alloro e un pizzico di cannella. E lascio insaporire qualche altro minuto. Nel frattempo taglio a listarelle sottili un peperone di media grandezza. Quindi lo privo dei filamenti interni e dei semi. Aggiungo ora i peperoni e lascio insaporire anche questi qualche minuto. Aggiungo poi 6 pomodori ciliegini che ho tagliato a pezzetti. Aggiungo ora 250 g di ceci lessati, un rametto di rosmarino, mezzo cucchiaino di semi di finocchio. Aggiungo un pizzico di sale, bagno con 300 ml di brodo vegetale. Copro con un coperchio e lascio cuocere fin quando i peperoni non saranno morbidi.
Sono passati 25 minuti, i peperoni sono ben cotti, possiamo spegnere e togliere. E la nostra zuppa di ceci alla catalana è pronta. Ha ha ha!